Si prepara Campagnano Scambiato con Pandev, poi Maggio Ancora Pandemonio, scatta bene Cavani, dai dai Matador Dai, prendi la mira, prendi la mira, il cucchiaio Adorretto, si gonfio la rete, si gonfio la rete, si gonfio la rete Napoli 3, Genova 0 Adesso andate a casa e mettete la testa sotto il cuscino Tutti quelli che hanno criticato il Napoli, guardate qui Scatenati gli azzurri, fate bene, fate bene, continuate ancora a spruzzare veneno su questa squadra Più gliene date, più gli risponde con i fatti, con tre gol Fino a questo momento, ventitresimo minuto del primo tempo L'espressione inepetita di Malesani Napoli 3, Genova 0, un'altra doppietta del Matador Cavani E sono nove gol, nove gol